Ciao a tutti, ho un bel giorno e non guasta mai questo caldo, vuoi chiamare di più l'inverno? Buon'estate, io onestamente ho potuto il rispetto, amo l'inverno, belle quelle giornate piovose, piene di freddo e stai a guardare un film horror, oppure con la tua ragazza, bello accucciati con un bel film horror, è tutta un'altra cosa, l'estate si diverte, perché se ne vai a ballare, ai liti, mare, spiaggia, campagna, tutto, ma io per conto mio amo l'inverno, non so fare niente, amo sempre l'inverno, amo la pioggia, amo quello che riguarda l'inverno, vuoi? Un bel like a questo bel con, ciao ciao!